di Bassano. Da Roma ci sarebbero aperture in senso positivo. Sentiamo i consiglieri regionali Finco e Caner. Che noi ovviamente come Regione stiamo facendo il possibile anche con i contatti che abbiamo con il governo centrale per poterla mantenere. Ci sono state delle leggere aperture da parte del ministro Cancellieri e speriamo che nelle prossime ore di avere qualche notizia positiva dal fronte romano. Ore decisive dunque per il Tribunale di Bassano. La Regione, dopo la manifestazione di lunedì scorso con in testa il governatore, attende che Roma batta un colpo perché, dice ancora Finco, numeri alla mano, il governo continua a colpire un nord dove non ci sono sprechi. Che si continuano a fare dei tagli nelle zone dove le cose funzionano, come ad esempio sul Tribunale di Bassano, dove in Veneto abbiamo una media di un magistrato ogni 20.000 abitanti, in Calabria uno ogni 7.000 abitanti, ma preferiscono salvare magari i tribunali del sud che non funzionano, che hanno una mala amministrazione e penalizzano i tribunali efficienti come quelli del nostro territorio, in particolare quello di Bassano. Diciamo sotto gli occhi di tutti il fatto che rispetto i costi che hanno altri tribunali si voglia fare questa azione nei confronti del Tribunale di Bassano, quindi non ne capiamo logica, anche perché sarebbe un disagio non solo per gli operatori ma anche per gli stessi cittadini, e quindi anche qui vorremmo, come chiediamo su tante altre questioni, vedi sanità, l'introduzione di costi standard, forse è il caso di farlo anche per i tribunali.